Via Crucis Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Atto di contrizione Risoluto di non peccare mai più, o Redentore mio Clementissimo, eccomi prostrato ai vostri piedi. Pentito delle mie colpe, vi domando perdono con tutto il cuore, e con tutta l'anima vi amo sopra ogni cosa. Aiutatemi, oh Gesù mio, con la vostra grazia, illuminate la mia mente, infiammate gli affetti miei, inteneriteli, perché meditando il penosissimo vostro viaggio al Calvario, riempia l'animo mio di compunzione. Per la vostra passione, per il vostro sangue, fatemi degno delle indulgenze annesse a questo santo esercizio, anche in suffragio delle anime del Purgatorio. Fate, de fate, oh mio Gesù, che nella via della croce io apprenda a temervi, ad amarvi e a benedirvi per sempre. Amen. Stabat Mater dolorosa, iusta crucem lacrimosa, dumpendebat filius. Santa Madre de voi fate, che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Via cruce